Centrata in pieno da un'auto mentre stava facendo una passeggiata, pochi metri ancora e sarebbe stata a casa. Dramma questa mattina a Montegrotto Terme, dove una 69enne è stata travolta e uccisa. L'autista alla guida di una Lancia Y è uscito di strada e ha investito una donna mentre era a piedi sul marciapiede. La vittima era Imonda Veronese. L'incidente è avvenuto in via Caposeda, proprio davanti alla sede della Croce Rossa. La donna è stata sbalzata lontano ed è finita contro un'auto parcheggiata all'interno del cortile, dove sono posteggiate anche le ambulanze. Alla guida dell'auto che l'ha investita è un 24enne dipendente di un supermercato che aveva appena finito il turno di notte. Il giovane di Torreglia stava tornando a casa, forse a causa di un colpo di sonno ha sbandato ed è uscito di strada finendo sul marciapiede. La sua auto, dopo aver centrato la 69enne, è stata fermata da un albero. Un destino tragico quello di Raimonda Veronese. Se fosse stata appena 5 metri più avanti, protetta proprio da quell'albero, sarebbe ancora viva. Sul posto i carabinieri che hanno sottoposto il 24enne all'alcol test, risultato poi negativo. Il ragazzo è stato comunque arrestato per omicidio stradale, ma essendo incensurato è stato rimesso in libertà. Per la 69enne non c'è stato invece nulla da fare. L'impatto è stato talmente violento e nemmeno i soccorsi istantanei dei volontari della Croce Rossa sono riusciti a rianimarla.